Allora, vediamo un po' la posta. Serafe. Che cos'è questa Serafe? Ma io non ho fatto nessun abbonamento, non ho proprio idea. Guten Tag amici, bentornati in Lorenzo in der Schweiz. Io sono Lorenzo Pardini. Serafe. Che cos'è questa Serafe? Questo video è soprattutto rivolto ai neofiti della Svizzera, a chi vive da poco in Svizzera. Allora, dopo la sigla di Lorenzo in der Schweiz e lo sponsor del video, vi spiego velocemente che cos'è la Serafe. Restate qua incollati tra un minuto che arriviamo subito e andiamo con la sigla. Bene amici, prima di proseguire volevo introdurvi lo sponsor di questo video, cambiavalute.ch. È un servizio online di cambiavalute euro-franco, franco-euro, con il miglior tasso di cambio di tutta la Svizzera. Ho provato personalmente a cambiare il mio stipendio in euro e vi posso assicurare che ho risparmiato fino a 116 franchi rispetto al cambio della mia banca. Inoltre è un servizio sicuro perché tutte le transazioni avvengono tramite servizi bancari e i soldi non vengono persi. È trasparente perché non ci sono commissioni o costi aggiuntivi, cosa che invece avresti con altre banche. In più ricevi i tuoi soldi direttamente sul tuo conto bancario, quindi non devi andare allo sportello bancario o fare altre cose. È un servizio perfetto per i frontalieri che ogni mese devono cambiare il loro stipendio franco-euro, però è anche indicato per chi risiede in Svizzera o per chi possiede un'azienda. Trovi tutte le informazioni nel link in descrizione sotto il video. Guten Tag amici, bentornati in Lorenzo in der Schweiz. Allora, la Serafe è il canone radiotelevisivo per il servizio pubblico svizzero, quindi TV e radio. In particolare la Serafe è l'organo di discussione svizzero di questo canone radiotelevisivo, quindi un po' come il canone che si paga in Italia col canone Rai. Stessa cosa, solo che i prezzi sono diversi, però il concetto è lo stesso. Allora, di principio di base, tutte le economie domestiche in Svizzera sono per principio soggette al pagamento del canone. Quindi indipendente dal fatto che si possiede o no un apparecchio televisivo o radio, quindi anche se una persona in un appartamento non ha quindi né la televisione né la radio, è soggetto comunque a questo canone. Infatti, come già dicevo, sia chi affitta un appartamento ma anche chi vive in un residence deve pagarlo, perché infatti i dati sono ripresi dal registro degli abitanti. Infatti se uno vive in un residence, comunque se si è dichiarato a livello legale, ha un permesso comunque BC, è residente, lo dovrà pagare. Sono comunque previste delle esenzioni, infatti ci sono delle categorie di persone, come vediamo qua nei dati, nelle immagini in sovrappressione, che non devono pagare questo canone della Serafe. Vediamo un po' come funziona la panoramica della Serafe, ossia allora è prevista per tutte le economie domestiche private e collettive. Private il costo è di 335 franchi all'anno, però può essere diviso con la fattura trimestrale, cioè di 83 franchi 75 più 2, quindi 85 franchi e 75, perché i due sono di spesa. O se no, quella collettiva che è di 670 franchi, in questo caso si paga in un'unica soluzione. Allora, come condizioni di pagamento ce ne sono tre, c'è la fattura e-bill, cioè le fattura, la fatturazione via mail e infine il sistema di addebitamento diretto. Allora, come viene ripartito questo canone? Questo canone viene ripartito tra le varie emittenti pubbliche della Svizzera, TV e radio, nelle 4 lingue nazionali, quindi romancio, tedesco, francese e italiano. La ripartizione comunque tiene conto, come già detto, di queste 4 lingue e anche delle minoranze, perché comunque il romancio rispetto al tedesco, l'italiano e il francese è molto parlato in minoranza, però nonostante questo ci sono dei fondi anche per la TV pubblica. Allora, con questo è tutto, vi ringrazio per avermi seguito. Fate un like al canale, se avete bisogno scrivetemi sui miei social o via mail e vi do appuntamento con il prossimo video. Ciao ciao!